Ancora sanque sulle strade siciliane. A perdere la vita in via Pantano nella zona industriale di Belpasso è stato un ragazzo di 22 anni di Catania, ma residente a Camporotondo Etneo. Secondo una prima ricostruzione, il giovane era alla guida di una moto di grossa cilindrata, quando per causa in corso di accertamento si è scontrata con una Volkswagen Golf. Il 22enne è stato sbalzato dalla moto ed è finito rovinosamente a terra. Allertati i soccorsi sul posto è giunto un'ambulanza del 118, ma i sanitari non hanno potuto far altro che accertare il decesso dell'uomo. Nell'imbatto il conducente dell'auto è rimasto ferito ed è stato trasportato all'ospedale di Paternò.